No! Dio, meno male! Che tra l'altro vi avevo già portato in un video qualche giorno fa Vi lascio al gameplay e vi ricordo come al solito di seguirmi su Twitch Lì mi trovate in live tutte le sere a partire dalle 23 E fatemi sapere nei commenti qual è la vostra SMG preferita della season Andiamo! Ma raga, vi ricordo che siamo 1v2 quindi... Cioè, ve lo dico per ricordarmelo io più che altro Mettiamoci in posizione ciola Oh ma mia, poi sua shika solo v2 ragazzi, oh ma mia De trauma Eh, però abbiamo già i soldi per le nostre armi, eh E io, e io Andiamo a sumar Ci sono stronzi qui dentro, amici miei? Oh, c'era uno stronzo Due stronzi Due baitronchetti stronzi Fare in culo stronzi Oh, non ho mai soldi per lui Oh, oh, oh Che mica vuoi venire a fare l'amore con me? Let's go! Sì, sì Oh, cazzo, questo è sopra Oddio Manna, cancellati sti due ciolotti Ci vorrebbe una V Tutti a Beach Club Ma i dottori, sto arrivando da voi Ah, c'è uno qua sopra, stronzo Sto arrivando da te, bastardo Bonzi, bonzi, boh, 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 bonzi Cosa cazzo è? Oh No No, no, no Mi sembra esagerato, bro Non mi vuoi far muovere? Eh, ma questo puzza di palle, ragazzi Questo non so come affrontarlo Salimi qui sopra, dottore Let's go, skis Oh, cazzo, no No, no, no Dio, ma abbiamo un'infinità di soldi da spendere, raga 30k Chiamameli tutti, amico mio Chiamameli tutti, cazzo Madonna mia, ragazzi Stanno tutti camperati Tutti negli edifici, li vedo Sono tutti camperati, raga Ma guarda che timing Ma come posso... Faze buia Ma non penso proprio Dai, non rompere i coglioni Io la faccio sta roba malata, ragazzi Pro Non è giusto avere la mappa buggata così, però Cioè, guardate qui sopra Non vedo un cazzo Addio Addio Beh, ragazzi Sta lobby me la meritavo dopo quelle su BR No Dio, meno male Oh, mi sono fatto una popù addosso No, raga Cioè, qua ci sono due persone dentro Vai figlio di puttana Bello stronzo il nostro amico, eh Allora, questi sono talmente bot Che secondo me mi fanno, raga 100% No Ah, al di là di che Queste erano dei tronchi Ma ragazzi, il puliamut Cioè, è ancora un god Dio santo Cioè Fino a quando c'è sto time to kill E i 100 colpi Cioè, perché uno non dovrebbe usarlo? Madonna mia Sto cagando sotto No, no, no Ripristinami la vita, bro Ti prego Andiamo Solo V2 32 bombette E andiamo Dio me Ten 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 Dio me